Quarto minatori, calceremo Quarto minatori P vazza, vazza, ma non sinnavende Piccina Squee Sa nera Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quarto minatori. Quarto minatori pescata. Quarto minatori. Pregrappse. Si vuole che cazzo questo! Prega la balla! Prega il campo. Dai, ti paura! Ti paura! Guarda, guarda! Ti metti paura! Ti metti paura! Ti metti paura! Ti metti paura! Prega! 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 Inizio il secondo tempo. Prega! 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 ... ... ... Prega! Grazie